Spegnere il cellulare e cerchiamo di concentrarci, pensare che siamo alla presenza di Dio, non siamo qui semplicemente una riunione umana. Sì, siamo tutti uomini e donne, noi guardiamo intorno e vediamo persone, ma dovremmo incominciare ad aprire i nostri occhi spirituali, le nostre orecchie spirituali, a cominciare a vedere che c'è qualche cos'altro oltre alle persone, oltre ai muri, oltre agli strumenti, c'è qualche cos'altro, c'è lo Spirito Santo qui in mezzo a noi. Quindi dobbiamo avere quel misto di gioia, ma anche di riverenza, di rispetto per lo Spirito Santo, che è Dio stesso, che è qui in mezzo a noi. Però vogliamo anche offrirgli una gioia potente, una lode, un'adorazione sincera. Amen? E quindi vogliamo essere gioiosi, partecipare, non essere solo spettatori, ma anche essere protagonisti di questo culto, perché il culto del Signore è qui con noi. Il Signore non vuole semplicemente spettatori, ma vuole dei protagonisti. E tutti noi siamo sacerdoti e quindi tutti quanti dobbiamo partecipare. Amen? Scusate per questo preambolo un po' lungo. Amen, Signore, siamo qui davanti alla Tua presenza, ti chiediamo di benedire la nostra vita, di benedire la nostra riunione, di benedire tutti coloro che sono qui. Noi ti preghiamo di accettare la lode che uscirà dalle nostre labbra, dai nostri strumenti, come un'offerta soave, come un'offerta che tu gradisci perché viene da un cuore sincero. Ti ringraziamo nel nome di Gesù. Amen.
Alleluia. Tuo è
Padre. Osanna al tuo nome, Signore. Questa mattina il tuo nome sia innalzato al di sopra di ogni altro nome, Signore. Tu sei l'Altissimo, tu sei l'inimitabile Signore, colui che non ha eguali, non ha pari, oh Dio. Ti esaltiamo, Padre, benediciamo il tuo nome, quel nome che ci parla del tuo amore, quel nome glorioso, quel nome potente, oh Dio. È te che vogliamo innalzare questa mattina, Signore. È a te che ci prostriamo, Signore. È a te che portiamo il nostro cuore, la nostra vita, i nostri pesi, il nostro essere, Signore. Perché solo nelle tue mani è al sicuro. Solo in te troviamo vera vita, Padre. Perciò, Signore, veniamo a te questa mattina con un cuore pieno di riconoscenza, pieno di amore, Signore. Perché tu ci hai amati per primi, oh Dio. E noi vogliamo ricambiare questo amore prezioso e speciale, Padre. Perciò, Signore, siamo qui per te, siamo qui per adorare il tuo nome, siamo qui per benedirti, Signore. Siamo qui per incontrarti, Spirito Santo. Siamo qui perché sappiamo, Padre, che tu puoi ogni cosa, Signore. Tu puoi cambiare la nostra vita, Signore, rinforzare le nostre membra stanche e affaticate, darci una nuova prospettiva, una nuova visione, Signore. Grazie, Padre, perché sei la nostra guida. Sei la lampada sul nostro piede, Signore, la luce sul nostro sentiero, Padre. E anche questa mattina possiamo essere rinnovati, rinvigoriti alla tua presenza, Signore. Grazie, Padre, perché sei qui. Grazie, Padre, perché desideri incontrarci. Grazie, Padre, perché hai preparato qualcosa di speciale per ognuno di noi, Signore. Che i nostri cuori possano aprirsi davanti a te, Signore. Che ogni preoccupazione possa svanire mentre concentriamo la nostra attenzione sulla tua grandezza, Padre, sulla tua potenza, sulla tua eternità, Padre. Grazie, Signore. Padre, in questo momento ti chiediamo di raggiungere la madre della sorella Carla Omma che si trova al pronto soccorso, Signore. Stendi la tua mano, Signore. Tu che sei l'onnipotente Dio, Padre, raggiungila in questo momento e opera sul suo corpo, Signore. Tu conosci il problema e la causa. Perciò ti chiediamo di intervenire, Signore, di risolvere questo problema, Padre. Anche per la sorella Veronica, Signore. Padre, prenditi cura della sua guarigione, Signore. Intervieni in maniera soprannaturale, oh Dio, perché tu sei il Signore, il nostro Signore, colui che ha cura di noi, Padre. E ti portiamo tutti i nostri pesi, Signore, le nostre famiglie, Padre, ogni membro della nostra comunità, i visitatori che sono qui questa mattina, Signore, che tutti possiamo essere toccati da te questo giorno, Signore. Grazie, Spirito Santo, grazie anche per la tua parola, grazie per ogni cosa che tu hai preparato, Signore. Vogliamo disporre i nostri cuori con una vera, forte aspettativa della tua presenza e della tua potenza. Grazie, Padre, nel nome di Gesù. Amen. E amen, vogliate accomodarvi? Do un caloroso, nonostante insomma le condizioni atmosferiche non siano così belle come gli altri giorni, benvenuto a tutti voi che siete qui. È bello insomma stare insieme per lodare il nostro Signore. Speriamo che possiate sentirvi a casa e possiate trovare nel nostro Signore Gesù Cristo le risposte che cercate e la piena soddisfazione della vostra vita. È disponibile in fondo il mensile con le attività del mese di maggio. Una cosa importante, ricordo che questo venerdì non ci sarà la riunione di preghiera. Venerdì è il 1° maggio, è festa, per cui venerdì non ci sarà la riunione di preghiera insomma, come di consueto alle ore 20:30, ma ci vedremo mercoledì per lo studio biblico sull'epistola dei Galati che stiamo considerando, e ci ritroveremo poi domenica mattina sempre alle ore 10:30 con il culto con la Santa Cena. Invito i fratelli preposti per l'offerta a venire avanti. E vorrei chiedere al fratello Max di guidarci in preghiera. Alleluia. Oh Padre, vorremmo ringraziarti di questa mattina, Signore. È una gioia stare davanti alla tua presenza, Signore. Grazie, Ti ringraziamo di ogni bene, Signore. Tocchi i nostri cuori, Signore, e guarisci le persone che hanno elencato questa mattina, Signore. Tu puoi ogni cosa in Cristo Gesù. Grazie. Benedici questa offerta nel nome di Gesù. Amen.
niente. Papà? Alleluia, gloria a Dio. Siamo felici di trovarci qui stamattina e oltre alla gioia di ritrovarci insieme e avere la presenza di Gesù tra noi, questa mattina abbiamo un'altra gioia in più, la presenza del pastore Dong Lee con i nostri bravi giovani cantanti e membri della Chiesa coreana. Vogliamo fare un applauso per la loro presenza tra noi. Avevo saputo dalla nostra sorella Dong Mi che il pastore era arrivato, ma sarebbe stato così impegnato che non avremmo avuto la possibilità di averlo in chiesa. Ma grazie a Dio perché il Signore gli ha cambiato le idee e ha deciso di venire a celebrare il culto insieme a noi. Per cui siamo doppiamente felici e riconoscenti e siamo certi che il Signore ci benedirà questa mattina. È sempre motivo di gioia poter avere comunione con i nostri fratelli coreani e noi li apprezziamo e li ammiriamo per quello che stanno facendo nella nostra città di Milano. E voglia Dio continuare a benedirli e a sostenerli e a raggiungere anche i loro connazionali. So che c'è una buona comunità coreana a Milano e noi siamo felici di avere questo contatto, questo rapporto di amicizia con ognuno di loro e siamo felici. Un anno fa ci siamo ritrovati insieme, eravamo in Croazia con i nostri fratelli, ma è una gioia poter avere nuovamente in mezzo a noi il pastore con tutti gli altri suoi collaboratori. Amen! Siamo felici di trovarci insieme questa mattina. Allora, come d'abitudine, i fratelli ci canteranno qualche canto prima che il pastore Dong Lee ci comunicherà il messaggio della parola di Dio, interpretato dalla nostra simpaticissima Dong Mi, la prima coreana che abbiamo conosciuto di questo gruppo, e siamo felici di averli nuovamente tra noi questa mattina. Amen! Perciò vorrei invitare Luna, la direttrice di questa corale, a venire a presentare il canto e introdurre i nostri fratelli che ci benediranno con la loro esecuzione. Amen. Forse bisogna cambiare i microfoni, Lele, per favore.
E ora vogliamo ascoltare la parola del Signore che ci verrà predicata dal pastore Dong Lee, interpretata da Dong Vi. E poi vorrei chiedere, a conclusione della riunione, che i nostri giovani si preparano a cantare Gerusalemme. D'accordo? Allora, vogliamo invitare qui davanti il pastore Dong Lee con la sorella e vogliamo riceverli con un forte applauso. Amen. 나 이 곡을 안 들어봤는데 우리 한국 팀들 왜 곡을 이걸 했나 모르겠네. 난 되게 좋을 줄 알았는데 웅장하고 이따 좀 보겠습니다. 만나서 반갑습니다. Piacere di conoscervi. 저는 베델 교회는 저에게 이탈리아의 고향과 같은 곳입니다. Mi sento casa qua in Vedel. 하나님께서 처음 베델 교회를 만나게 하셨고 Dio mi ha fatto incontrare Chiesa Vedel. 그리고 베델 교회에 함께 동역하게 하셨습니다. Mi ha fatto collaborare anche. 그래서 저는 베델 교회를 너무나도 사랑하고 Quindi io amo tantissimo la Chiesa Vedel. 우리를 만나게 하신 성령님을 찬양합니다. Quindi esalto il Santo Spirito che ci ha fatto incontrare. 아멘. 꽤 오랜만에 온 것 같아요. Io già tanto tempo che non ci vediamo. 앞으로 자주 와서 우리 피콜로 목사님하고 같이 또 많은 성령의 일들을 하고 싶습니다. Vero spesso voglio collaborare con il pastore Piccolo per lo Spirito Santo. 여러분 저는 한국에서 왔어요. Io vengo dalla Corea. 한국 아시죠? Conoscete la Corea, vero? 네. 감사합니다. Grazie. 네. 일단 우리가 오늘 거룩한 주일이기 때문에 말씀을 같이 함께 보도록 하겠습니다. Oggi vogliamo condividere la parola di Dio. 우리 창세기 3장 21절 말씀입니다. La Genesi capitolo 3 e versetto 21. 한 절 말씀만 보겠습니다. Vediamo solo un versetto. 창세기 3장 21절입니다. Capitolo 3 e 21. 우리가 너무나 잘 아는 말씀인데 같이 한 목소리로 한번 읽어보겠습니다. Conosciamo benissimo questa frase e leggiamo tutte quante insieme. 다 찾으셨어요? Pronti? 오케이. 그럼 같이 함께 읽겠습니다. 시작. Il Signore Dio fece all'uomo e alla donna tuniche di pelli e li vesti. 자, 우리 다시 한번. 3장 21절이요. 여호와 하나님이 Capitolo 3, versetto 21. 오케이. Leggiamo tutti insieme, ok? 자, 스타트. Il Signore Dio fece all'uomo e alla donna tuniche di pelli e li vesti. 아멘. 아멘. 이거 맞죠? 여호와 하나님 마당과. 저는 오늘 이 말씀을 가지고 회복이라는 주제로 말씀을 좀 나누겠습니다. Oggi vogliamo condividere con il titolo Recuperazione. 오늘 우리가 살고 있는 이 세상은요, 회복이 필요합니다. E questo mondo adesso ha bisogno della recuperazione. 오늘 이 지구에 많은 문제가 일어나고 있어요. Noi vediamo tantissimi problemi nel mondo. IS라는 이상한 단체들이 전쟁을 일으키고 있고 ISIS sta combinando tante cose brutte nel mondo. 그리고 많은 사람들이 뜻하지 않은 죽음을 경험하고 있습니다. 죽음을 당하고 있습니다. Tante persone stanno morendo. 한국은 엄청난 부흥을 했는데 la Corea è stata costruita tanto. 한국의 교회에 위기가 오고 있어요. Noi vediamo tanti problemi nella Chiesa coreana. 미국의 큰 교회들이 많은 문제로 무너지고 있습니다. Anche tante chiese americane stanno cadendo. 그리고 종교 다원주의와 종교 혼합주의가 우리의 신앙을 무너뜨리려고 하고 있어요. Ci attacca anche il pluralismo. 여러 가지 사인을 봤을 때 주님 오실 날이 얼마 남지 않았습니다. Vedendo tutti questi problemi e segni, vediamo già il giorno in cui verrà Gesù. 여러분, 우리는 지금 마지막 때를 살고 있어요. Noi stiamo vivendo ultima generazione. 이제 주님 오실 날이 멀지 않았습니다. Non vediamo, non è rimasto tanto il giorno in cui verrà Gesù. 성경에 이르기를
La parola dice: 마지막 때에 많은 징조들이 나타날 것이라고 했는데 vedrete tanti segni negli ultimi giorni. 그 징조들이 보이고 있어요. Noi già stiamo vedendo questi segni. 도처의 지진과 도처의 기근과 도처의 전쟁이 일어날 거라고 그랬습니다. Ma tutte le parti si vedranno terremoti, anche fama. 사람들이 돈을 사랑한다고 그랬어요. La gente amano i soldi 그리고 자기 자신을 사랑한다고 했습니다. e si amano. 지금 이 마지막 때를 살고 있어요. Noi stiamo vivendo ultima generazione. 이 마지막 때에 하나님께서 우리에게 주시는 메시지가 오늘 이 말씀인 줄로 믿습니다. Io credo che sia questo messaggio che ci dà il Dio per chi vive ultima generazione. 오늘 이 말씀은 아주 의미가 있는 말씀이에요. Questa parola ha tanto significato. 하나님께서 아담과 하와를 창조하신 후에 Dopo ha creato Adamo e Eva, 아담과 하와에게 모든 것을 주셨습니다. ha dato tutto. 그들은 모든 것을 누릴 수 있었습니다. Loro potevano godere tutto. 근데 한 사건으로 말미암아 모든 걸 잃어버렸어요. Loro hanno perso tutto quanto perché hanno combinato una cosa. 우리가 다 잘 알고 있습니다. Noi sappiamo già bene. 선악과를 따먹은 거예요. Loro hanno mangiato il frutto. 이거는 선악과를 먹고 안 먹고의 문제가 아니라 Non è il problema che hanno mangiato o non hanno mangiato. 하나님의 말씀을 지켰느냐 지키지 않느냐의 문제입니다. Questo è il problema che hanno seguito la parola di Dio o no. 오늘 도처에 많은 문제가 일어나는 것은 Noi vediamo tantissimi problemi 우리가 하나님의 말씀을 지키지 않기 때문입니다. perché non seguiamo le parole di Dio. 우리의 가정과 우리의 사업에 문제가 생기는 것은 우리의 교회에 문제가 생기는 것은 Si vedono tantissimi problemi anche nella chiesa, nella famiglia, nel lavoro 하나님의 말씀을 지키지 않기 때문이에요. perché non seguiamo le parole di Dio. 여러분 하나님의 말씀은 회복이고 능력입니다. La parola di Dio recupera da potenza. 우리가 하나님의 말씀을 잘 지키면 우리의 삶은 잘 되게 돼 있어요. Se seguiamo bene le parole di Dio, la nostra vita diventerà una cosa diversa. 하나님의 말씀을 잘 지키면 우리의 삶엔 축복이 오게 되어 있습니다. Noi vedremo tante benedizioni se seguiamo le parole di Dio. 세상의 모든 문제가 해결되게 돼 있어요. Tutti i problemi saranno risolti. 근데 도처에 문제만 생기지 도처에 회복이 없습니다. Noi vediamo solamente i problemi, ma noi non vediamo i recuperi. 이는 우리가 하나님의 말씀을 지키지 않기 때문이에요. Perché non seguiamo bene la parola di Dio. 우리 성가대가 노래를 했습니다. Il coro ha cantato. 베델 교회는 아주 훌륭한 예배팀이 있어요. Ce ne sono i cantanti bravissimi anche in Vedel. 이 찬양팀이 찬양할 때 큰 은혜를 받습니다. Questo gruppo di Rode quando canta noi siamo benedetti. 근데 이 음악이 아름다울 수 있는 건 Perché il loro canto è bello? 악보대로 연주하기 때문이에요. Perché loro cantano seguendo lo spartito. 지휘자의 약속대로 노래하기 때문입니다. Il direttore dirige, loro seguono 그럴 땐 아무 문제가 없어요. e quindi non ci sono problemi. 아름다운 노래가 나옵니다. Il canto è bello, ovviamente. 아름다운 하모니가 이루어져요. C'è armonia bellissima. 그리고 우리 모두가 행복합니다. Così tutti quanti felici, contenti. 성령의 은혜가 임하는 거예요. Così e lo Spirito Santo benedice. 그것처럼 우리 역시 연주해야 합니다. Come questo anche noi dobbiamo cantare. 우리의 인생을 연주해야 돼요. Noi dobbiamo suonare la nostra vita. 성경의 악보대로 연주해야 돼요. Noi dobbiamo seguire lo spartito della 하나님의 Bibbia. 말씀대로 이 악보대로 연주하면 우리의 삶에 축복이 오게 돼 있어요. Se seguiamo la parola, noi vedremo la benedizione nella vita. 아담과 하와가 하나님의 말씀대로만 삶을 살았으면 행복했을 겁니다. Se Adamo e Eva avessero vissuto seguendo la parola di Dio, 근데 하나님의 말씀대로 살지 않은 거예요. saranno stati felici, però non hanno seguito. 그래서 관계가 단절된 겁니다. Quindi si sono staccati da Dio, 하나님의 명령을 듣지 않은 거예요. perché non ascoltavano Dio. 그러면 하나님께서 아담과 하와를 그냥 죽이시고 다시 만들어도 됐어요. Allora Dio poteva uccidere questi due, poteva creare altri due, 왜냐면 아담과 하와밖에 없었거든요. perché c'erano solamente due, 다른 사람이 없었으니까. non c'era nessuno. 근데 하나님은 그들의 죄를 용서하시고 그들의 죄를 위해서 어린 양을 잡아 죽여서 가죽옷을 지어 입히십니다. Però Dio ha perdonato questi due, uccide un agnello e fa le tuniche per vestirli. 이게 회복이에요. Questo è il recupero. 우리가 하나님께서 우리를 회복시키길 원하신다는 것을 기억하고 말씀 속으로 들어가면 우리의 삶의 모든 문제가 해결되고 우리는 da시 한번 하나님의 축복 속에 거하게 될 줄로 믿습니다. Se noi ricorriamo Dio che
vuole recuperarci, allora noi possiamo entrare nella grazia di Dio, noi possiamo rivivere nella vita nuova. 그러기 위해서 첫째로 우리는 예배를 회복해야 됩니다. Prima cosa che noi dobbiamo recuperare il culto. 오늘 하나님께서 아담과 하와에게 가죽옷을 지어 입혀 주심으로 말미암아 회복된 게 있었어요. C'è una cosa che è stata recuperata quando lui ha rivestito con le tuniche di pelli. 이것은 예배의 회복인데 Questo è il recupero del culto. 오늘 이 가죽옷의 사건은 예배의 회복인데 E questo vuol dire il recupero del culto. 하나님과 다시 교제하며 하나님과 함께 할 수 있는 삶이 된 거예요. E per questo loro hanno potuto ricominciare a vivere insieme a Dio. 죄를 짓자마자 하나님을 피해서 숨었던 인생이 Si erano nascosti per non farsi vedere davanti a Dio. 하나님의 회복의 은혜가 임하자 다시 하나님과 교제하면서 인생을 살게 된 거예요. Quando è arrivata la grazia del recupero di Dio, loro hanno potuto cominciare a vivere. 오늘 이 말씀은 2000년 전에 갈보리 십자가 사건하고 연결됩니다. Questo è allegato con quell'evento del crocifisso. 가죽옷을 지어 입힌 사건은 하나님께서 휘장을 찢은 사건과 동일합니다. Questo evento delle tuniche di pelle è uguale al crocifisso, al strappo della tenda. 예수님께서 십자가에 달려 돌아가시자마자 휘장이 위에서 아래로 찢어졌어요. Quando si è crocifisso, la tenda si è diviso in due dal su in giù. 위에서 아래로 찢어진 건 하나님이 찢으신 겁니다. Questo vuol dire Dio ha strappato dal su 그리고 in giù. 그것이 찢어짐으로 말미암아 지성소가 보이는 거예요. Quando è stata strappata la tenda si vedeva l'altare. 지성소에는 아무나 못 들어옵니다. Nell'altare non tutti possono entrare. 죄인이 들어오면 그냥 죽어요. Quando un peccatore entra nell'altare si muore subito. 근데 하나님께서 자신이 찢으셨어요. Però Dio ha strappato se stesso. 그리고 우리로 하여금 Come on! 오라고 말씀하시는 거예요. E ci dice entrate dentro. 회복입니다. Questo recupero. 예수의 십자가 사건을 통해서 하나님 우리와 다시 함께하고 싶은 거예요. Quindi tramite il crocifisso Dio vuole stare con noi. 상처받은 가정과 무너진 삶과 아픔과 죄악으로 넘어진 우리 인생 가운데 하나님은 회복을 주고 싶은 거예요. Nella vita ferita, caduta che noi viviamo nei tanti problemi, lui vuole darci un recupero. 다시 말해서 하나님은 예배를 회복하라고 우리에게 이야기하고 있는 겁니다. Quindi Dio ci sta raccontando di recuperare il culto. 오늘 말씀을 좀 보게 이사야서를 한번 찾아보겠습니다. Vediamo Isaia, 6장입니다. capitolo 6, 1절에서 4절입니다. dal versetto 1 a 4. 이사야 6장 1절에서 4절입니다. Isaia, capitolo 6, 누가 dal versetto 1 누가 a 한번 4. 읽어 주시겠습니까? Chi vuole leggere? Chi vuole leggere per tutti? 아니. 아, 그러면 동미가 읽으세요. Allora leggo io. Nell'anno della morte del re Uzia, vidi il Signore seduto sopra un trono alto molto elevato, e i lembi del suo mantello riempivano il tempio. Sopra di lui stavano dei serafini, ognuno dei quali aveva 6 ali, con 2 si copriva la faccia, con 2 si copriva i piedi, e con 2 volava. L'uno gridava all'alto e diceva: Santo, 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 è il Signore degli eserciti, tutta la terra è piena della sua gloria. Le porte furono scosse fin dalle loro fondamenta dalla voce di loro che gridavano, e la casa fu piena di fumo. 아멘. Amen. 여러분, 이 이사야 6장 1절에서 4절이 무엇을 보여주고 있는 줄 아세요? Sapete Dio cosa vuole fare vedere tramite questa parola? 이것은 천상의 예배의 모습을 보여주고 있습니다. Questa fa vedere cos'è il culto del cielo. 하나님께서 천지를 창조하신 후에 7째 날 쉬셨어요. Quando lui ha creato il mondo, il settimo giorno lui ha fatto riposo. 7째 날 쉬시면서부터 시작된 게 예배입니다.
dal settimo giorno il culto è cominciato. 하나님은 천지 만물을 통해서 영광을 받으셨어요. Lui si è esaltato con tutto il mondo. 이것이 예배입니다. Questo è il culto. 여러분, 천상의 예배는 창조 때부터 지금까지 단 한 번도 멈춤이 없이 지속되고 있어요. Il culto non si è mai fermato dal settimo giorno fino adesso. 우리는 성경 요소 속에서 가끔씩 보여주시는 천상의 모습을 볼 수 있습니다. Nella Bibbia noi possiamo vedere ogni tanto com'è il cielo. 근데 천상의 모습이 성경에 보일 때마다 그 모습은 항상 예배였어요. Quando noi vediamo il regno di Dio nella Bibbia, quello era sempre il culto. 오늘도 어느 날 이사야가 어느 날 환상 중에 천상의 세계를 보는 거예요. Un giorno quando sognava Isaia ha visto il regno di Dio. 근데 예배 중인 거예요. Loro stavano facendo il culto. 우리는 예배 후에 오늘 이 예배 후에 또 집으로 돌아갑니다. Dopo questo culto noi torneremo a casa. 우리의 예배는 멈출지 몰라요. Il nostro culto non si fermerà mai. 우리 예배는 주일날 또 수요일날 뭐 금요일날 시작했다 멈췄다 그럴 수 있어요? Il nostro culto facciamo domenica, mercoledì, venerdì e comincia, finisce. 그러나 천상은 예배에 멈춤이 없습니다. Però nel cielo, nel regno di Dio, il culto non si ferma mai. 창세 때부터 마지막 종말의 때까지 영원까지 천국은 예배예요. Dall'origine fino all'ultimo giorno il culto sempre durerà. 오늘 이사야가 어느 날 천상의 예배의 모습을 보면서 자기의 삶이 바뀝니다. Quando Isaia ha visto questo culto del regno di Dio e lui si è trasformato. 우리가 예배를 회복해야 되는 이유가 여기 있어요. Questa è la ragione che noi dobbiamo recuperare il culto. 지금 우리가 이탈리아의 경제 문제, 세계의 경제 문제, 세계의 전쟁 문제, 세계의 기근 문제, 세계의 죽음 문제를 해결할 수 없어요. Noi non possiamo risolvere nessun problema del mondo che vediamo economicamente, anche vediamo tante guerre, non possiamo risolvere 그 noi. 모든 것을 해결하실 수 있는 분은 하나님입니다. Chi può risolvere solo uno? Chi è Dio. 우리가 그 하나님을 만나면 이 땅에 회복이 일어날 수 있어요. Quando noi incontriamo personalmente, noi possiamo vedere la terra recuperata. 그 하나님이 일하실 수 있는 것이 바로 우리가 하나님의 예배 속에 들어가는 겁니다. Questo, cioè, noi dobbiamo entrare nel culto di Dio, così noi possiamo vedere il recupero di Dio. 오늘 보세요. 이사야가 하나님의 예배 속에 들어갑니다. Isaia entra nel culto di Dio. 그러자마자 바로 고백하는 게 뭐예요? Lui confessa subito. 5절에 그때 내가 말하되 화로다 나여 망하게 되었도다. 5절에 Sarò morta. 그냥 하세요. 화로다 나로 망하게 되었도다. Sarò perito. 아까 찾으면 같이 찾아야 돼요. 이사야 6장 5절에 보면 Vediamo ancora Isaia. 하나님을 보자마자 이사야가 나는 망했다고 말하는 거예요. 그냥 언어로 하세요. Isaia dice che sarò morto quando si è presentato davanti a Dio. 그러자 천사가 와서 그 죄를 사해 줍니다. Allora arriva un angelo e perdona questo peccato di 뭐예요? Isaia. 회복이죠. Questo è il recupero. 우리는 다 죄인입니다. Noi siamo tutti peccatori. 근데 예배 속에 하나님을 만나자 그 죄를 회개하게 되고 회개한 그에게 하나님께서 은혜를 베푸시는 거예요. Quando noi incontriamo Gesù, il Dio nel culto e ci recupera. 여러분 예배 속에는 회개가 있어야 됩니다. Quindi nel culto deve essere recupero e ripetizione. 여러분 우리가 예배 속에 정말 하나님을 만나면 우리는 회개할 수밖에 없어요. Noi dobbiamo pentirsi quando noi vediamo Dio. 그리고 그 회개를 통해서 하나님께서 우리에게 축복을 주시는 거예요. Quindi quando noi ci pentiamo, Dio ci recupera. 죄인인 우리가 하나님을 만나면 우리는 죽게 돼 있습니다. Tutti i peccatori noi quando incontriamo Dio, noi moriamo. 근데 하나님이 그냥 용서해 주셨어요. Però Dio ci ha perdonato. 이게 은혜입니다. Questa è la grazia. 그러면서 하나님이 말씀하세요. 내가 누구를 보내며 누가 우리를 위하여 갈고. Ma io chi mando e chi andrà per noi. 하나님이 이사야에게 너 죄 용서받았으니까 네가 가서 일해 그러지 않았어요. Dio non ha detto a Isaia tu sei perdonato quindi tu vai a lavorare. 은혜 받은 용서받은 은혜가 너무 감사해서 가만히 하나님의 음성을 듣고 있는데 Isaia stava ascoltando la voce di Dio perché grazie di essere perdonato. 하나님께서 뭔가 고민하시는 거예요. Ma visto che Dio pensava qualcosa.
여러분, 하나님은 고민하시는 분이 아닙니다. Ma Dio non pensa. 근데 왜 오늘 본문에, 오늘 이사야서에 보면 내가 누구를 보내며 누가 우리를 위하여 갈고 하면서 고민하실까요? Lui non si preoccupa mai di niente, ma oggi sta parlando Dio perché io chi devo mandare, chi andrà per me, per noi. 은혜 받은 자들의 자발적인 헌신을 원하시는 거예요. Perché Dio voleva ascoltare, Isaia diceva che vado io. 오늘 이 이사야 6장은 이사야 선지자가 소명을 받은 장입니다. Questo è l'Isaia, noi possiamo vedere Isaia è stato chiamato da Dio. 이 소명이 어디서 시작됐어요? 예배에서 시작된 거예요. Da quando lui è entrato nel culto è cominciato di essere chiamato. 오늘 우리가 이 예배를 드리고 있습니다. Noi siamo nel culto. 이 예배가 딱 드려지는 이 순간 Questo momento 우리는 천상의 예배와 연결이 되는 거예요. noi siamo collegati al regno di Dio. 예배 속에, 찬양 속에 하나님을 만나는 겁니다. Noi incontriamo il Dio nel canto, nel culto, 그 nelle 순간 parole. 내가 죄인임이 느껴지고 깨닫게 되는 거예요. Così noi sentiamo che noi siamo peccatori. 그 순간 우리가 회개하는 겁니다. Così cominciamo a pentirci. 그럼 하나님께서 우리에게 사명을 주시는 거예요. Così ci chiama. 그리고 우리의 삶이 거룩하게 다시 회복되는 겁니다. Così possiamo essere recuperati. 여러분, 예배를 회복해야 우리의 삶에 하나님의 능력이 나타나는 거예요. Per vedere la potenza di Dio noi dobbiamo recuperare il culto. 회복된 예배는 회개가 있는 예배입니다. Il culto recuperato ha pentimento. 예수님께서 제자들에게 나를 따르라고 말씀하실 때 Quando Gesù diceva seguitemi, 제자들이 어떻게 했어요? cosa hanno fatto i discepoli? 그물을 버리고 배를 버리고 아버지를 버리고 따랐어요. Loro hanno buttato via tutti i loro possessori e hanno cominciato a seguirlo. 예수 그리스도를 만나게 되면 우리는 세상 것을 버리게 됩니다. Quando noi incontriamo Gesù Cristo, noi buttiamo via tutti i nostri possessori. 근데 오늘날 많은 사람들이 교회에 와서 원하는 것은 Ma tutti quanti vengono in chiesa e chiedono, 주님을 위해서 사는 것이 아니라 non vogliono vivere per Gesù Cristo, 내가 원하는 것을 얻기 위해서 예배를 드리고 있어요. chiedono solamente quello che hanno bisogno. 예배가 무너진 겁니다. Il culto è così caduto. 예배는 나를 위한 게 아닙니다. Il culto non è per te, 우리를 위한 게 아닙니다. non è per noi. 예배는 하나님을 위한 거예요. Il culto è per Dio. 그리고 그 은혜에 감사하는 겁니다. Ringrazia Dio. 그리고 그 감격 속에 하나님의 마음이 느껴져서 주님 내가 하겠습니다라고 고백하는 그 거룩한 고백이 있는 곳이 예배예요. Il culto in grazia di Dio, nella grazia di Dio, Dio ringraziamo, io andrò per te. 맞아요? Right? 여러분, 이 땅의 교회의 예배가 회복돼야 됩니다. Il culto deve essere recuperato. 예배의 주인은 하나님이십니다. Il padrone del culto è Dio. 여러분, 예배가 회복되면 가정이 회복되고, 예배가 회복되면 사업이 회복되고, 예배가 회복되면 모든 게 회복되는 거예요. Quando il culto è una volta recuperato e la nostra famiglia recuperata, il lavoro, la nostra vita, tutto recuperato. 회개의 예배를 회복하시길 주님의 이름으로 축원드립니다. Recuperate nel nome di Gesù Cristo. 둘째로 우리는 성령을 회복해야 합니다. Per seconda cosa, noi dobbiamo riacquistare lo Spirito Santo. 성령을 회복해야 돼요. Noi dobbiamo recuperare il Spirito Santo. 저는 베델교회 예배를 참 좋아합니다. Mi piace moltissimo il culto di Bedele, 찬양하고 예배할 때 성령의 임재가 느껴져요. perché io sento la presenza dello Spirito Santo. 여러분, 하나님이 우리에게 왜 성령을 주신 줄 아세요? Sapete perché Dio ci ha dato Spirito Santo? 왜 주셨을까요? Perché ci ha mandato 내 꿈을 이루기 위해서? per realizzare il nostro sogno, 내가 원하는 것을 얻기 위해서? per vincere quello che mi piace, quello che voglio? 아니요. 성령을 주신 이유가 분명히 있어요. No, un'altra ragione. 로마서 8장을 보겠습니다. Vediamo Roma 8장 capitolo 26절입니다. 8. 로마서 8장 26절입니다. Roma capitolo 8, Romani capitolo 8, 8장 26절이에요. versetto 26. 자, 우리 읽어주세요. 같이 함께 읽겠습니다. Tutti quanti insieme. Nello stesso modo anche lo Spirito sovviene
alle nostre debolezze, perché non sappiamo ciò che dobbiamo chiedere in preghiera, come si conviene, ma lo Spirito stesso intercede per noi con sospiri ineffabili. 오늘 말씀에 성령을 우리에게 주신 이유가 뭐라고 나와 있어요? Cosa dice questa frase? 우리의 연약함을 도우시게 하기 위해서라고 그랬어요. Per aiutarci per la nostra debolezza. 예수님께서 베드로에게 말씀하십니다. Gesù Cristo dice a Pietro, 헤이 피터, 너는 닭 울기 전에 나를 3번 부인할 거야. tu 너는 닭 울기 전에 나를 3번 부인할 거야. tu tradirai 3 volte prima di venire il mattino. 예, 그러자 베드로가 난 부인하지 않을 거라고 그랬어요. Però Pietro dice no, non succederà mai. 그거는 베드로의 진심입니다. Questo è il vero cuore di Pietro, 그렇죠? non è vero? 근데 베드로가 부인했어요, 안 했어요? Però Pietro ha tradito, no? 부인했어. Sì, ha tradito. 왜냐하면 자기가 부인하지 않겠다라는 것을 지킬 힘이 없었습니다. Perché lui era debole di non tradire Gesù Cristo in quel momento. 시간이 없기 때문에 많은 걸 이야기할 수는 없어요. Non avendo tanto tempo non possiamo parlare tanto. 그러나 중요한 것은 Però una cosa importante, 우리가 가진 꿈과 bi전과 소망을 우리는 이룰 힘이 없어요. noi siamo troppo deboli per realizzare i nostri sogni e la nostra vita. 예수님께서 부활 승천하시면서 제자들에게 명령하셨어요. Quando Gesù Cristo andando nel cielo, lui ha comandato ai discepoli: 모든 민족으로 제자를 삼으라는 거예요. voi dovete avere tutti i discepoli tutta la terra. 근데 예수님은 아셨습니다. Però Gesù sapeva 제자들이 모든 민족으로 제자를 삼을 수 없다는 걸 아셨어요. e tutti i discepoli erano troppo deboli a realizzare questo comandamento. 왜냐하면 우리는 너무나 연약합니다. Perché noi siamo deboli. 우리의 마음에 원하는 것이 있어도 그것을 지키거나 이룰 힘이 없어요. Siamo deboli di realizzare tutti i nostri segni nel cuore. 그래서 예수님께서 너희는 예루살렘 떠나지 마. Quindi non dovete partire da Gerusalemme. 약속한 성령을 받을 때까지 기도하라는 거예요. Aspettate e pregate fino a quando riceverete lo Spirito Santo. 그래서 성령을 받아야 그 성령이 우리의 연약함을 도와서 우리로 하여금 할 수 없는 것을 할 수 있게 하신다라는 Perché 거예요. lo Spirito Santo ci aiuta e ci fa realizzare il nostro sogno. 마태, 마가, 누가, 요한복음을 보면 제자들은 형편없었어요. Se vediamo Matteo, Marco e Giovanni, tutti i discepoli erano deboli. 근데 사도행전에서의 제자들은 달라요. Però da Atti loro sono tutti diventati diversi. 어느 날 귀신 들린 아이를 아버지가 데리고 와서 고쳐달라고 제자들에게 얘기합니다. Quando un padre porta il suo figlio demonizzato e chiede di guarirlo ai discepoli. 제자들은 고쳐주고 싶어요. I discepoli volevano guarirlo. 고쳐주고 싶은 마음은 실제인데 Il loro cuore è vero che vogliono 고칠 수가 없는 거예요. volevano guarirlo, però non riescono. 근데 사도행전에서 베드로는 안진뱅이를 일으킵니다. Però negli atti Pietro alza il zoppo. 그게 뭡니까? 성령의 능력이라는 거예요. Cosa è? Quello è la potenza dello Spirito Santo. 여러분, 우리는 성령을 회복해야 돼요. Quindi anche noi dobbiamo riprendere lo Spirito Santo. 왜냐하면 성령이 있어야 우리의 연약함이 커버됩니다. Noi dobbiamo avere lo Spirito Santo così possiamo recuperare la nostra debolezza. 히브리서에 믿음은 바라는 것들의 실상이라고 했는데 Negli ebrei ha detto la fede è la reale 그 che noi vogliamo. 바라는 것이 실제가 되기 위해선 성령이 필요한 거예요. Per far realizzare quello che vogliamo, noi abbiamo bisogno dello Spirito Santo. 여러분, 마태복음에 보면 예수님께서 어떻게 잉태되셨습니까? Nel Matteo come è nato Gesù? 성령으로. È nato dallo Spirito Santo. 그렇죠? 그리고 예수님께서 광야로 가실 때 예수님을 누가 이끄셨어요? Quando Gesù Cristo è andato nel deserto, chi ha guidato? 마태복음 4장 1절에 성령께서 이끌어 가셨어요. Nel Matteo capitolo 4, il versetto 1, e lo Spirito Santo lo ha guidato. 여러분, 예수님의 사역에서 성령을 뺄 수가 없어요. Nel lavoro di Gesù Cristo non possiamo parlare senza Spirito Santo.
예수님도 성령으로 잉태되셨고 성령에 이끌리셨고 성령과 함께 사역하셨어요. Gesù Cristo è stato guidato dallo Spirito Santo, ha lavorato insieme allo Spirito Santo. 여러분, 우리의 연약함을 온전하게 하시는 분이 성령님이십니다. E lo Spirito Santo aiuta vincere contro la nostra debolezza. 그 성령을 회복하시길 주님의 이름으로 축원드립니다. Recuperate il nostro Spirito Santo. 이거는 그냥 여담입니다. Questa è una storia. 저는 한국말을 아주 잘합니다. Io parlo benissimo coreano. 근데 한국인들 중에서도 한국말을 잘해요. Io sono molto bravo a parlare coreano anche tra i coreani. 그리고 어려운 단어를 많이 씁니다. Io uso tante parole tecniche 그래서 우리 동미가 힘든 거예요. e quindi lei fa fatica a tradurre. 그러나 버트 Però 그러나 성령께서 다 이해하게 하실 줄로 믿습니다. Però Spirito Santo ci aiuterà a capire tutto quanto. Amen. Amen. Holy Spirit, come down, please. 아멘. 오케이. 성령을 회복하면 우리는 우리의 꿈을 이룰 수 있고 비전도 이룰 수 있습니다. Se riprendete lo Spirito Santo, voi potete realizzare il vostro sogno. 베델교회가 베델교회가 성령의 충만함을 받으면 Sia è piena dello Spirito Santo Bedel, 상상할 수 없는 놀라운 사역을 하게 될 줄로 믿습니다. voi potrete lavorare per Dio 우리 che non potete neanche immaginare. 우리 성령을 회복합시다. Riprendiamo lo Spirito Santo. 마지막으로 우리는 전도를 회복해야 합니다. Per ultima cosa, noi dobbiamo ritornare all'evangelizzazione. 많은 사람들이 이야기합니다. Tante persone dicono 경제가 회복돼야 된다. l'economia deve essere recuperata. 오늘 이혼하는 가정이 많아요. Noi vediamo tanti separati. 가정이 회복돼야 된다고 말합니다. La famiglia deve essere recuperata. 또 교회에 문제들이 많아요. Noi vediamo tanti problemi anche nelle chiese. 교회가 회복돼야 된다고 이야기합니다. Anche le chiese devono essere recuperate. 제가 얘기 듣기를 이탈리아 연금에 문제가 많다고 그래요. Ma 연금 제도에. io ho sentito tanti problemi della pensione dell'Italia. 그래서 그게 회복돼야 된다고 말을 합니다. Anche la pensione deve essere recuperata. 교육에 문제가 많아요. Anche nell'educazione. 교육이 회복돼야 된다고 말해요. Anche le scuole devono essere recuperate. No. No. 그 어떤 것도 회복된다고 해서 모든 게 회복되지 않아요. Anche se queste tutte le cose vengono recuperate, però non vediamo i problemi risolti. 이 모든 문제가 해결될 수 있는 방법은 C'è solamente unica soluzione. 이 땅의 교회들이 Tutte le chiese del mondo, 예배가 회복되고 tramite queste chiese 성령이 il culto 회복되고, deve essere recuperato, anche lo spirito, 그리고 전도가 회복될 때 회복되는 거예요. anche l'evangelizzazione deve essere recuperato. 여러분 마태복음 24장 14절에 아주 중요한 말씀이 있습니다. C'è un versetto, c'è una parola molto importante nel Matteo. 이거는 다 찾아봐야 됩니다. Cerchiamo Matteo 24장 14절입니다. 24, 14. 마태복음 24장 14절 다 같이 큰 소리로 읽겠습니다. Leggiamo 24장 14절. 24, 14. Leggiamo tutti quanti insieme. 시작하세요. E questo Evangelo del Regno sarà predicato in tutto il mondo in testimonianza a tutte le genti e allora verrà la fine. Amen. 아멘. Amen. 많은 사람들이 예수님이 언제 올지 궁금해하는데 Sono tutti curiosi quando verrà Gesù. 근데 오늘 말씀에 하나님께서 힌트를 주고 계세요. Però noi possiamo vedere quando verrà tramite questa parola. 예수님이 언제 오시느냐? Quando verrà Gesù Cristo? 이 세상의 끝이 언제인가? Quando è la fine del mondo? 바로 온 세상의 복음이 전파될 때라는 거예요. Quando questo Vangelo sarà arrivato tutto il mondo. 예수님은 부활 승천하시면서 전도하라고 가르치셨어요. Gesù quando andava nel cielo ha comandato di evangelizzare. 근데 모든 민족을 전도하라고 했습니다. Ha comandato di evangelizzare tutti i popoli, tutte le nazioni. 그것이 오늘 마태복음 24장 14절처럼 온 세상에 전파하라는 거예요. E questo
come dice questo versetto, in tutto il mondo. 그래야 끝이 온다는 겁니다. Così verrà la fine. 주님이 다시 오신다라는 거예요. Così verrà Gesù Cristo. 예수님은요 부활하시면서 우리에게 끊임없이 전도하라고 말씀하셨습니다. Anche quando 전도하라고 말씀하셨어요. lui ha detto di evangelizzare continuamente. 그리고 전도를 위해서 성령을 주신 거예요. Per questa evangelizzazione lui ci ha dato Spirito Santo. 그래서 한국은 이 말씀을 아멘으로 믿고 열심히 전도했어요. In Corea allora abbiamo risposto con Amen e abbiamo cominciato di evangelizzare. 말씀대로 한국이 노래하기 시작했습니다. Abbiamo cominciato di cantare come le parole di Dio. 성경대로 노래하면서 살기 시작했어요. Abbiamo cominciato di vivere cantando con le parole di Dio. 그러자 아름다운 일이 일어났어요. Così abbiamo visto le cose bellissime. 50년 전에 세상 지구에서 가장 가난했던 나라가 Il paese più povero del mondo era? 지금 세계에서 10번째로 잘 사는 나라가 됐어요. Adesso siamo arrivati nel 10º. 교회가 없던 대한민국이 너무나 많은 교회가 생겼어요. Prima non c'era né una chiesa, adesso pieno di chiese. 근데 오늘 한국 교회가 무너지고 있어요. Però adesso le chiese coreane stanno cadendo. 왜 그런가 가만히 봤더니 Cosa sarà il problema? 전도를 안 하는 거예요. Perché ha smesso di evangelizzare. 전도를 잃어버린 거예요. Perché hanno perso evangelizzazione. 아 이제 우리 교회 성도 많다. 전도 그만하자 그런 거예요. No, adesso noi siamo in tanti, quindi possiamo smettere di evangelizzare. 우리가 전도를 멈추는 그 순간 Nel momento in cui smettiamo di evangelizzare, 우리의 삶의 모든 축복은 멈춥니다. tutte le benedizioni di Dio saranno sparite. 우리가 전도를 멈추는 그 순간 Nel momento in cui finiremmo di evangelizzare, 우리의 삶에 여기저기 문제가 생겨요. vedremo tutti i problemi della vita. 여러분 전도는 주님의 간절한 소망입니다. L'evangelizzazione, il sogno di Gesù Cristo. 유럽에 와 보니까 전도를 안 해요. In Europa nessuno evangelizza. 저는 유럽까지 와서 전도를 하고 있는데 Io sono venuto a evangelizzare in Europa. 요즘에 한국도 전도를 안 해요. In Corea nessuno evangelizza. 교회들이 전도를 안 해요. Le chiese hanno smesso di evangelizzare. 그냥 자기네들끼리 좋아서 놀아요. Loro sono così felici tra di loro. 하나님이 기뻐하지 않아요. Dio non è contento per niente. 성도가 많아졌어요? Tantissimi membri della chiesa. 그럼 다른 나라로 가야 돼요. Allora loro devono andare nei paesi, altri 마태복음 paesi. 28장에 모든 민족으로 제자를 삼으라고 Nel 그랬어요. Matteo 28 ha detto voi dovete andare tutte le paesi, tutte le nazioni, tutti i popoli. 여러분들이 전도를 멈추는 그 순간 우리의 인생은 망하는 거예요. Quando smettete di evangelizzare, voi cadrete tutti. 그리고 우리가 전도를 멈추면 주님이 오시는 것이 멈춰지는 거예요. Quando noi smettiamo di evangelizzare, Gesù non verrà mai. 주님은 온 세상의 복음이 전파될 때 그때 오신다고 그랬어요. Lui verrà quando questo Vangelo sarà arrivato tutto il mondo. 주님은 다시 오고 싶어 하세요. Lui vuole tornare, 근데 스스로가 약속을 정하셨어요. però lui ha commesso una cosa. 마태복음 24장 14절 말씀으로 약속을 정하셨어요. Lui ha permesso una cosa, tramite questa frase. 그래서 14절에 이 천국 복음이 모든 민족에게 증언되기 위하여 온 세상에 전파되리니 그제야 끝이 온다라는 거예요. E questo Evangelo del Regno sarà predicato in tutto il mondo in testimonianza a tutte le genti, allora verrà la fine. 그래서 우리는 전도해야 되는 거예요. Per questo noi dobbiamo evangelizzare. 우리가 전도하지 않으니까 이슬람들이 늘어나고 있어요. Non evangelizziamo, quindi noi vediamo molti islamici numerosi. 우리가 전도하지 않으니까 우상을 섬기는 사람들이 많아지고 있어요. Noi non evangelizziamo, quindi noi vediamo tantissime persone che esaltano idoli. 우리가 전도하지 않으니까 악한 사람들이 정치, 경제, 사회 리더가 되고 있는 거예요. Perché non evangelizziamo, quindi vediamo tutte le persone cattive, loro stanno governando tutto il mondo. 우리는 어찌하든 전도해야 됩니다. Quindi noi dobbiamo evangelizzare. 하나님께서 제일 기뻐하는 게 전도예요. La cosa che fa piacere a Dio, questo è l'evangelizzazione. 우리 이 찬양팀이 요 악기 가지고 다 두오모에 나가서 찬양하고 전도해야 됩니다. Questo gruppo di lode deve andare in Duomo a cantare, evangelizzare. 아멘. 그리고 주일날 혼자 오지 마세요. Non venite in chiesa da soli. 친구 밥 사주고 데리고 오세요. Portate i vostri amici. 그리고 여기 보니까 젊은 사람들이 많이 없는 것 같아요. Io non vedo tanti giovani qua. 젊은 사람들 막 데리고 오셔야 돼요. Portate i giovani. 밥 사주고 밥 먹이면서 막 데리고 오세요.
offrite cena, offrite pranzo e portate amici. 막 선물도 사주고 카페도 사주고 막. Regalate, offrite caffè, portarli. 그러면 여기 얼마나 멋있는 찬양팀이 있어요. E provate a pensare, sarà pieno di gente a cantare. 얼마나 멋있는 목사님이 있어요. 말씀을 잘 증거하는 목사님이 계세요. Voi avete anche il pastore che predica. 여러분 여기 와서 예수님을 전해야 되는 거예요. E voi dovete portare amici e evangelizzare i vostri amici. 그럴 때 여러분들이 복 받습니다. Così sarete benedetti. 아멘. 근데 우리는 전도하지 않아요. Però noi non evangelizziamo. 일 안 하는 사람 월급 줍니까? Chi non lavora sarà pagato? 예수님이 우리에게 뭐라고 말씀하셨어요? Ma Gesù cosa dice? 지금 악보가 어떻게 부르라고 돼 있어요? Ma 악보가 cosa ha scritto sullo spartito? 성경이라는 악보는요 복음을 전하라고 돼 있어요. Questo spartito dice evangelizzate. 우리는 이대로 노래해야 돼요. Noi dobbiamo seguire queste parole, noi dobbiamo cantare così. 이대로 연주해야 돼요. Noi dobbiamo suonare come è scritto. 우리가 이대로 살지 않으니까 세상에 문제가 생기는 겁니다. Noi vediamo tutti i problemi perché non seguiamo le parole. 아담과 하와가 말씀대로 살지 않으니까 문제가 생겼잖아요. Adamo e Eva non hanno seguito le parole, quindi hanno creato i problemi. 아브라함도 실수했어요. Anche Abramo è caduto. 다윗도 실수했어요. Anche Davide è caduto. 왜? 말씀대로 살지 않은 거예요. Perché non hanno seguito le parole di Dio. 근데 하나님은 그래도 용서해 주셨어요. Però Dio ha perdonato lo 그러면서 stesso. 우리에게 말씀하시는 겁니다. Così ci dice, 예배를 회복하고 recupera il culto, 성령을 회복하고 riprende lo Spirito Santo, 전도를 회복해서 recuperate l'evangelizzazione. Jesus come down here. 예수님께서 다시 올 수 있도록 일하라는 거예요. Così può tornare Gesù Cristo. 아멘. 아멘. 저는 베델 교회가 하나님의 축복으로 크게 부흥할 줄로 믿습니다. Io credo la chiesa Bedel sarà recuperata e risvegliata con la benedizione di Dio. 여기 의자를 한 100개 더 사야 될 것 같아요. Dovrete comprare 100 sedie in più. 그리고 다음 주부터 올 때 꼭 한 명씩 데리고 오세요. Mi raccomando, dalla prossima domenica portate un amico. 여러분 사람은 태어나면 반드시 죽어요. Quando uno nasce muore per forza. 그리고 죽은 다음에는 심판이 있다고 그랬어요. Dopo la morte c'è giudizio. 그 심판에서 예수 없으면 지옥 가는 거예요. Se ti trovi senza Gesù Cristo allo giudizio, tu andrai nell'inferno. 그래서 친구한테 밥 먹이면서 얘기하세요. 밥 먹이면서 얘기하세요. Per portare il tuo amico, digli, offrendo una cena, digli, 너 언젠가 죽는다. tu morirai un giorno. 밥을 먹이면서 얘기하세요. Però devi offrire la cena, importante. 죽는다. Tu morirai un giorno. 너 반드시 죽어. Tu sarai morto, morirai un 그러니까 giorno. 많이 먹어. Mangia tanto, mangia 넌 tanto. 죽어. Perché tu morirai un giorno. 근데 죽은 다음에 심판이 있어. Però dopo la morte sarai giudicato. 심판 후에 천국 아니면 지옥에 가게 돼 있어. Quando sarai giudicato, tu andrai nel cielo o nell'inferno. 너 어디 갈래? Dove vuoi andare? 어디 가고 싶다고 그러겠어요? Ma cosa dirà di andare? Dove dirà di andare? Cielo. Just come on. Allora vieni. Just come on 베델 처치. Allora vieni in chiesa Bedel. 데리고 오세요 다음 주에. Mi raccomando, portate uno, 여러분 전도는 최고의 축복이고 하나님께서 가장 기뻐하시는 거예요. L'evangelizzazione è la più grande grazia di Dio, il premio di Dio. 아멘. Amen. 아멘. 말씀을 마치겠습니다. Voglio chiudere le parole. 회복이라는 주제로 말씀을 나눴어요. Abbiamo condiviso con il titolo Recupero. 이 통역상에 많은 문제와 어려움들이 있었습니다. Noi abbiamo avuto tanti problemi per l'interpretazione. 저는 여러분들이 이해했나 안 했나 헷갈려. 저는 잘 모르겠어요. Io non sono sicuro se avete veramente capito o meno. 그러나 우리 삐꼴로 목사님이 잘 정리해 주실 줄로 믿습니다. Io lascio tutto indietro al pastore Piccolo che spiegherà meglio. 그리고 다른 거 다 몰라도 세 가지만 기억합시다.
Va bene anche se dimenticate tutto, però ricordate solamente 3 cose. 예배 회복해야 돼요. Recuperate il culto. 예배가 회복되는 예배는 회개의 기도가 있는 예배예요. Per recuperare il culto dobbiamo pentirci. 그리고 성령을 회복해야 돼요. Riprendete lo Spirito Santo. 성령이 있어야 우리의 약함이 회복됩니다. Così noi possiamo vincere contro la nostra debolezza grazie al Spirito Santo. 그리고 전도해야 돼요. Ritornate all'evangelizzazione. 막 밥 먹이세요. Offrite la cena. 그리고 죽는다고 말하세요. Dite che tu morirai. 그리고 천국 가자고 얘기하세요. Andiamo insieme nel cielo. 아멘. 그래서 이 세 가지가 회복되면 이 나라가 회복됩니다. Saranno recuperati queste 3 cose, questa nazione sarà recuperata. 이 땅의 모든 교회가 이 세 가지가 회복되면 이 지구가 회복되는 거예요. Tramite questo recupero tutte le chiese del mondo saranno recuperate, anche il mondo e sarà recuperato. 그리고 우리 주님 다시 오십니다. Così Gesù verrà. 우리 한번 기도하겠습니다. Vogliamo pregare. 이 세 가지를 놓고 기도하겠습니다. Preghiamo per queste 3 cose. 우리 주님의 이름을 한번 부르고 기도합니다. Chiamando il nome di Gesù Cristo. 한국에서는 그렇게 기도합니다. In Corea si prega in questa maniera. 다 같이 주님을 한번 부르고 기도합니다. Chiamiamo il Signore. 예수 시니어레 할렐루야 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 로시아바카야바카열로 요슬루디아발라야바 라바카야바카야바카열로 요슬루디아발라야바 이카바야바카야바카열로 요슬루디아발라야바 로시아바카열로 요슬루디아바 라바카야바카열로 요슬루아바 롤로요비아바카열로 요슬루아바 베델 처치를 축복하여 주옵소서. 이 교회가 예배가 회복되고 하나님의 이 교회가 성령이 회복되고 하나님의 이 교회가 전도가 회복돼서 하나님의 꿈을 이룰 수 있는 크고 위대한 교회가 되게 하여 주옵소서. 성령의 교회가 되게 하여 주옵소서. 성령이여 Holy Spirit come down here please. 성령이여 이것에 임재하여 주옵소서. 로이어 키아바카야바카여 로이어 슬루아바 회개의 기도가 있게 하여 주옵소서. 회개하지 아니하면 회복이 없습니다. 회개하지 아니하면 회복이 없습니다. 회개하지 아니하면 지옥뿐입니다. 회개하게 하시고 말씀대로 연주하며 말씀대로 살게 하여 주옵소서. 회개함으로 성령의 능력이 임하게 하여 주옵소서. 회개함으로 주의 축복이 임하게 하여 주옵소서. 회개함으로 하나님의 전도의 능력이 나타나게 하시고 회개함으로 이 베델교회가 부흥하게 하여 주옵소서. 회개함으로 주의 역사가 나타나게 하여 주옵시고 주의 임재가 임하게 하여 주옵소서. 회개함으로 성령의 능력을 우리가 보게 하여 주옵시고 온전히 주님의 그리스도의 그 능력이 이 교회 가운데 나타나게 하여 주옵소서. 성령의 임재하여 주옵소서. 성령의 기름 부어 주옵소서. 성령의 역사하여 주옵소서. 성령의 충만한 축복이 오늘 예배 가운데 함께하여 주옵소서. 러시아바카열로 요슬루디아발라야바 이카바야바카야바카열로 요슬루디아발라야바. 하나님 기도합니다. Dio, io prego. 베델 교회를 축복하여 주옵소서. Benedici la Chiesa Bedel. 아름다운 우리 교회로 축복하여 주옵소서. Benedici anche la nostra bella Chiesa. 두 교회가 축복받는 비밀은 Il segreto che possiamo essere benedetti, 그리고 두 교회의 모든 성도들이 하나님의 축복을 받는 비밀은 anche tutti i membri della Chiesa saranno benedetti 예배가 회복되는 것입니다. perché il culto sarà recuperato. 신령과 진정으로 예배하게 하여 주옵소서. Facci esaltarti, lodarti con tutto il cuore. 간절하게 회개하는 예배가 되게 하여 주옵소서. Facci pentire. 어떠한 상황과 환경 속에서도 성령님을 의지하게 하여 주옵소서. Vogliamo dipendere da Dio. 그리고 오직 복음을 전하는 교회가 되게 하여 주옵소서. Fa questa Chiesa Bedel evangelizzare. 세상이 어둡습니다. Il mondo in tenebre. 세상이 어둡고 혼돈합니다. Il mondo è nel tenebre. 주님, let there be light. 빛이 있으라 말씀하여 주옵소서. Dici sia la luce. 그것은 우리가 말씀대로 사는 것입니다. Così noi possiamo seguire le parole. 오늘 주신 이 말씀 붙잡고 두 교회의 모든 성도들이 회복의 축복을 누리게 하여 주옵소서. Ricordando queste parole, noi vogliamo essere benedette. 감사함을 드리며 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Ringraziando 아멘. Dio nel nome di Gesù. 아멘. 아멘.
Amen. Io ho capito benissimo, nonostante qualche, problema che Dong Mi ha incontrato, e la parola di Dio mi ha commosso. Abbiamo bisogno di ritornare alla comunione con Dio. L'uomo era nudo, ma Dio ha avuto pietà, ha ucciso un animale e ha ricoperto con le pelli. Siamo nudi anche noi e abbiamo bisogno di essere rivestiti. Un bel messaggio biblico, è questo l'essenza dell'Evangelo. Ritrovare la comunione con Dio che abbiamo persa a causa del nostro peccato. È vero, il fratello ha parlato della decadenza delle chiese. In ogni parte del mondo purtroppo si avverte questa perdita di interesse e di entusiasmo per il Signore. Scandali, problemi, anche di persone che sono state usate potentemente da Dio. E questo è un avvertimento per ognuno di noi, perché dobbiamo stare attenti. La Bibbia ci dice di non giudicare, non puntare il dito su coloro che sono caduti, perché gli stessi pericoli ce l'abbiamo noi. Stai attento. Lo Spirito di Dio ha parlato al mio cuore. Abbiamo perso probabilmente l'entusiasmo che avevamo, proprio quell'entusiasmo che ci spingeva a rinunciare a tutto. Dobbiamo recuperare lo Spirito Santo. Non possiamo vivere senza. La nostra cultura, la nostra istruzione non serve a nulla se non c'è la potenza dello Spirito Santo. È esemplificato nell'episodio dei discepoli che non riuscivano a guarire il bambino epilettico. Non siamo riusciti. Perché? La potenza dello Spirito Santo supplisce alle nostre necessità. C'è bisogno di tornare allo Spirito Santo, di recuperare lo Spirito Santo. Voi riceverete potenza quando lo Spirito Santo verrà su di voi e mi sarete testimoni. E io ripeto a me stesso, mentre ripeto anche a voi, i 3 punti trattati dal fratello: recuperare la comunione con Dio, avere ancora la potenza dello Spirito Santo. Non possiamo fare a meno. La Chiesa senza lo Spirito Santo è morta, ma lo Spirito Santo vuole agire e vuole fare quello che noi umanamente non riusciamo a fare. Amen. E poi recuperare l'evangelizzazione. Paolo scriveva nell'epistola ai Romani, e voglio leggere questi versetti perché forse abbiamo perso di vista quello che Paolo scriveva. Come potranno sentirne parlare se non c'è chi lo annunzi? Come annunzieranno se non sono mandati? Isaia è stato mandato ed è andato. Chi andrà per noi? Lo Spirito Santo continua a sussurrare al nostro cuore. Quanto sono belli i piedi di quelli che annunziano buone notizie. Il fratello ha lasciato la Corea, è venuto qui, fanno sacrifici per i viaggi, per sostenere la missione. Cosa facciamo noi? Non siamo soddisfatti dell'andazzo della nostra comunità. Abbiamo esaminato con il Consiglio di Chiesa e con i soci della Chiesa che le cose non vanno bene. Esaminiamoci, fratelli, e riflettiamo sulla nostra vita. Siamo come il Signore ci vuole? Un giorno dovremo comparire davanti al Tribunale di Cristo. Veniamo al culto solo la domenica. Moltissimi sono frequentatori domenicali. Non hanno tempo per le cose di Dio, non hanno tempo per lo studio biblico, non hanno tempo per la riunione di preghiera. E poi ci lamentiamo se il Signore non risponde alle nostre richieste. Esaminiamoci, fratelli, e convertiamoci.
La parola di Dio ci parla. Amen? E il Signore ci ha parlato anche attraverso un fratello che non conosce la nostra lingua. Il Signore ha promesso di parlare attraverso labbra balbuzienti, persone, ma il messaggio penso che l'abbiamo percepito benissimo stamattina. Amen? Abbiamo bisogno di ritrovare la comunione con Dio. Erano nudi, separati, ma Dio li rivestì di nuovo. E il Signore può fare altrettanto con me, con te, con tutti noi. Dio ci ama, vuole il nostro bene. Questo è l'Evangelo, fratelli cari. Voi riceverete potenza quando lo Spirito Santo verrà su di voi e mi sarete testimoni. Vogliamo essere testimoni di Gesù Cristo. Il mondo ha bisogno di Dio. I musulmani, giorno 16, si incontreranno per fare opera evangelistica. Il fratello Maggio, Francesco Maggio, che ha una missione in favore dei musulmani, vuole passare al contrattacco. Quanti saranno disposti a recarsi e annunciare l'Evangelo e pregare? Perché loro dicono: se non avete pace, accettate Maometto, nel vostro cuore troverete la pace. Non è questo il messaggio. La pace viene data da Gesù Cristo. Egli è la nostra pace. Egli ha detto: io non vi do pace come la dà il mondo. Ci sono migliaia di persone che muoiono ogni giorno, cercano di sfuggire alle persecuzioni, alla miseria, alla povertà e poi vengono in Italia e trovano la morte. Quante migliaia di persone. E la comunità europea non riesce a risolvere i problemi. Nessuno riesce a risolvere i problemi. Avete sentito il terribile terremoto nel Nepal? Almeno 2000 vittime. Guerre, rumori di guerre terribili. La fine sta per venire. Abbiamo bisogno di afferrare il ritorno del Signore. Amen. Il mondo aspetta la manifestazione dei figlioli di Dio. Se noi siamo morti, chi potrà annunciare il messaggio della vita? Abbiamo bisogno di Gesù Cristo. Vogliamo alzarci in piedi, vogliamo ringraziare il Signore per il messaggio che abbiamo ricevuto da parte del pastore Longley. Grazie Signore per averci riportato, Signore, messo davanti la necessità di avere comunione con Te. Sappiamo che questa comunione può essere ristabilita non attraverso l'uccisione di un animale, ma attraverso l'applicazione del sangue di Gesù alle nostre anime, alle nostre vite, alle nostre coscienze. Grazie perché attraverso Gesù noi possiamo tornare ad avere comunione con Te. Grazie per averci dato lo Spirito Santo, ad essere il nostro consolatore, ad essere la nostra guida, la nostra forza, il nostro sostegno. Grazie Signore, perché c'è speranza per coloro che ascoltano l'Evangelo. L'Evangelo, diceva Paolo, è la potenza di Dio per la salvezza di ognuno che crede. E io non mi vergogno dell'Evangelo, diceva. Fa che anche noi non ci vergogniamo e fa che possiamo dare le nostre vite come Gesù l'ha data per noi. Vogliamo annunciare che Gesù è la via, la verità e la vita, che nessun altro nome è stato dato agli uomini per essere salvati. Perciò ti preghiamo, Signore, di cambiare l'ambiente spirituale della nostra comunità. Ti preghiamo di benedire le nostre famiglie. Ti preghiamo di aiutarci a convertirci davvero se non lo siamo ancora. Te lo chiediamo nel nome di Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Al Signore un applauso. Grazie Pastore Lee per averci ricordato questa meravigliosa parola. Vogliamo ascoltare l'ultimo canto dei nostri giovani. Amen. Signore vi benedica. Grazie tanti.
Alleluia! E noi siamo felici di aver trascorso insieme ai nostri fratelli coreani questo bel culto. Amen! Tutta la gloria al Signore. E noi vogliamo pregare per il pastore Dong Lee, che va in giro per il mondo. È stato anche nelle Filippine, ha una mentalità evangelistica, non si accontenta di stare comodamente nella sua bella chiesa, si chiama la nostra bella chiesa, infatti la loro chiesa, ma vuole andare in giro ad annunciare che Gesù è la via, la verità e la vita. E possiamo anche noi essere contagiati da questa passione. Amen? Vogliamo annunciare l'Evangelo ai nostri amici, ai nostri parenti, ai nostri concittadini. Amen? Abbiamo deciso di fare un ritiro spirituale. È importante. Si spendono soldi per tante cose inutili. Abbiamo trovato una bellissima struttura, anzi più di una, e siamo imbarazzati sulla scelta. C'è una bella struttura evangelica a Bobbio Pellici, circa 2 ore di macchina, e vorremmo poterci andare